ti ho disprezzato, donna. Disprezzo che non vorresti mai. Quel giorno provasti disdegno, ferita e umiliata nella paura. E pensare che mi chiamavi amore. Amore, sì. Un giorno calasti inchiostro perché le parole potessero lavarti dal corpo le ferite che ti avevo inflitto. E che io un giorno leggendole avrei sentito le urla silenziose delle tue carni e della tua anima. Mi guardavi in quel vuoto d'amore che ti devastava l'anima. Ti ripetevi, passerà. Lasciando che il tuo arcobaleno sbiadisse mentre io ti svuotavo il cuore. Ho ascoltato le tue grida mentre io le rivestivo dei miei sorrisi. E tu speravi che ogni notte la nebbia dell'irrequietezza diradasse la tua paura, allontanando quell'ombra che oscillava tra il dolore e il coraggio, strappandoti dall'insicurezza che io stesso ti avevo regalato. Ti ho lasciata oltre e altrove, velandoti il cuore, uccidendoti ancora prima di morire. Ci hai provato, o sì, che ci hai provato, aspettando una carezza mentre io ti mordevo il cuore. Tu cercavi un bacio mentre io ti offrivo un pugno. Tu cercavi dolcezza mentre io ti regalavo rabbia. Era il mio marchio. Ho tradito la tua vita mentre tu lottavi con il cuore rotto, sperando che la mia cattiveria fosse solo una nuvola passeggera. Tu non hai dimenticato ciò che ti ho lasciato dentro, le lacrime vitre, le urla di dolore che annegavano nel mare della notte. Per questo tu un giorno ne facesti poesia. Come petali che saranno speranze per altre donne senza che vengano calpestate. E dopo anni che io ancora non mi perdono a ricordarmi la bestia che sono, c'è questa poesia per festeggiare questo anniversario, dove tu ancora mi chiami amore mio, amore mio. E io? Cosa ho fatto io? Io ho solo sposato le tue tenebre.